Torino Film Festival e Fonderia Mercury presentano Radio Amarcord, Fellini in onda. Musiche originali di Gianluigi Carlone, regia di Sergio Ferrentino. Ascolta in cuffia. Dalla finestra. La scena di Federico Fellini ci trasporta invece in un'atmosfera volutamente romantica ed inizia con una serenata. Una di quelle serenate che una volta tutti i giovani innamorati facevano sotto le finestre delle loro ragazze. Immaginate una strada semibuia, palazzi alti alti, una striscia di cielo lassù con qualche stella, un lampione che getta sulla strada un cerchio di luce azzurra. Ecco, sentite, il giovane innamorato cantava così tutte le sere sotto quella finestra. Poi, quando la canzone era finita, in alto il gemere fioco di una persiana che si apriva e oltre la luce del lampione, lassù in alto, appariva nel vano buio della finestra l'ombra della fidanzatina. Mariella! Mariella, sei tu? Sì! Buonasera, Roberto! Ti è piaciuta la mia canzone? Oh sì, tanto! Come sei vestita, Mariella? Oh sì, tanto! Non ho capito. Scusa, Roberto, che cosa mi hai chiesto? Come sei vestita questa sera? Ah, un vestitino celeste. Ah. La cinta però è rossa e ci sono tanti olandesini che si tengono per mano. Devi essere molto carina. Mariella! Dimmi. E i tuoi occhi? I tuoi occhi sono sempre verdi? Sempre verdi. Mariella! Sì? Mariella... Ma non potremo vederci mai, mai. Sono tanto severi, non vogliono che io esca. Ti stancherai, Roberto, di volermi bene senza avermi mai vista. No, ma un giorno solo potrai. Ti voglio bene, Roberto. E dimmi, Mariella, se quel giorno tu provassi una delusione, se ti avessi raccontato tante bugie... Come? Se conoscendomi ti accorgessi che io ti ho raccontato tante bugie... Ah, non posso crederlo! Hai gli occhi neri! Sei alto, sei bellissimo! Vero, Roberto, che sei bellissimo? E questa sera ho un manto d'ermellino azzurro! Ma l'ermellino è bianco! Per noi può essere anche azzurro! E ho in testa una corona d'oro! Oh. Mi credi, Mariella? Posso vederti anche così, Roberto. Mariella! Sì? Sorridi. Fa sempre luce il mio sorriso. Vedo i tuoi occhi verdi, i tuoi capelli biondi. Oh, Roberto, le tue! Papà sta per tornare! Chiudi piano piano le imposte. Voglio guardarti ancora. Sì. Piano piano. A domani notte, Roberto. A domani notte, Mariella. Ecco, tutte le notti così. Da 2 anni Roberto e Mariella si amavano senza essersi mai visti alla luce del sole. Talvolta alla luna l'ombra della fidanzatina era più chiara e Roberto poteva meglio intuire i suoi capelli biondi, immaginare il colore dei suoi vestiti. Celeste! Un vestitino celeste! E i tuoi occhi? Sempre verdi? Ti voglio bene! Ti voglio bene! E la strada era buia, con un solo grande cerchio di luce azzurra. Poi suonava l'orologio. A domani notte! A domani notte! Finché una volta, quella notte il cielo era coperto di nuvole opache. Roberto, dopo aver cantato la dolce serenata, attese che la finestra gli si aprisse. Chiamò, prima timido, più audace poi, alla fine gridò quasi. Mariella! Mariella!
Nella sua voce c'era l'angoscia di un triste presentimento. Mariella! E finalmente la finestra si aprì. Rabbioso fu il ciglio delle persiane. Rabbiosa la voce. Ma chi è? Chi è che strilla a quest'ora? Portatevi appresso la chiave un'altra volta, villano maleducato! Ma io non ho dimenticato la chiave, io... Non vi pare l'ora di mettervi a gridare questa? Chi volete? Chi cercate? Ma chi siete voi? Io non vi vedo da qua giù. Quella finestra non è vostra. Non è mia. Non è mia! E chi si è affacciato secondo voi? Carlo Magno? Ah! 1200 lire al mese pago. 1200! E la notte? Voglio dormire! Scusate un momento. Non andate via. Dov'è Mariella? Ma chi siete voi? Chiamatemi Mariella. Ma di quale Mariella parlate? Giovanotto, andatevene da laggiù o m'arrabbia sul serio. Per favore, rispondete. Chi siete? Ma da quando abitate lassù? Oh, ma insomma, volete andar via? Che cosa sono tutte queste domande? Vi scongiuro di rispondermi. Da quando abitate lassù? Oh, da oggi. Ma se continuo così, cambio casa domani mattina. Andate via! No, per carità, non andatevene. Vi supplico di restare ancora un momento. Calmatevi. Ma che diavolo volete? Dico, siete pazzo? Ma non sono pazzo. Abitava una ragazza lassù. Si chiamava Mariella. Ma perché non c'è più? Dove è andata? Che volete che ne sappia io? Ma dico, quando arriva un inquilino nuovo, quello vecchio se ne va, no? No, non può essere. È impossibile che sia andata via senza dirmi nulla. Voi lo sapete e non volete dirmelo. Io so solo una cosa. Se non ve ne andate subito, chiamo le guardie. Mi avete capito? Vi tiro una pantofola in testa. Ascoltate. Ascoltare che cosa? Ma volete capirla che questa è un'ora nella quale tutte le persone per bene sono a dormire? Un bambino? Io non vi vedo da quassù. Dovete dirmi dov'è andata. È tutto per me. Io non posso credere che sia sparita così, senza dirmi nulla. Ma questa poi... Io dico che... Ma chi era codesta Mariella? Voi lo sapete dov'è. Ma le volevate molto bene. Dovete dirmi dov'è andata. Ma siete cocciuto, sapete. Se vi dico che io non so niente. Sono arrivato oggi. E devono portarmi ancora i mobili. E dormo nella vasca da bagno. Che volete che ne sappia della vostra Mariella? Ma non ha detto nulla di questa sua partenza. Non vi aveva mai accennato che la sua famiglia poteva da un giorno all'altro partire. È partita? È partita? Ma a chi ve l'ho detto? Ma no. Vedete? Voi sapete tutto e non volete parlare. Ma giovanotto! Mi avete scocciato. Capisco il vostro dolore, il vostro amore, ma possibile che vi si debba ripetere le cose 100 volte? Ho detto partita così per dire una cosa. Se è andata via da questa casa, è partita, no? Scusate, addio. Oh, un momento, dove andate ora? No, dico, non avrete mica idea di far sciocchezze. Mariella, ma perché? E cosa dite? Cosa dite? Dico a voi, sapete? Cosa dite? 2 anni. Tutte le sere a quest'ora io suonavo per lei. La chiamavo col mio canto. Mariella appariva lassù e parlavamo di tante, tante cose. E poi l'orologio della torre amica ci avvertiva e io tornavo a casa felice. Ma come posso dimenticare tutto questo? Come potrò rinunciare? Io vi capisco, ma la ritroverete. Voi non... Mi parlava dei suoi vestiti e io li vedevo. Aveva gli occhi verdi e una voce... No, datevi animo, giovanotto. Una città non è il mondo. Mi spiace davvero. Ma non so che altro potrei dirti. Tutte le notti per 2 anni. Mariella! Mariella! Ed essa appariva lassù, fra le più belle ragazze del mondo. Perché così la vedevo. No,
No, io non posso rinunciarci. Vivevo per quell'ora, attendevo tutto il giorno questo momento. No, io non posso. Ascoltatemi, non andate via, restate. Ma sì, sono qua, ascolto. Che altro vi prende ora? Ascoltatemi, non dovete dirmi di no, non dovete rifiutarvi, era tutto per me. Ma che, non dovete cosa? Che volete dire? Non importa chi sia a quella finestra, basta che essa si dischiuda al mio canto, basta che un'ombra appaia alla solita ora e crederò che sia lei, che sia ancora Mariella, la fidanzatina dagli occhi verdi. No, non ditemi di no, Voi non potete capire, voi non sapete che cosa può fare un giovane esaltato se gli viene a mancare... Ma dico! La cosa più cara. Io crederò che sia lei. Voi avete gli occhi verdi, i capelli biondi, siete lei, siete Mariella. No, ditemi di sì, ve ne scongiuro, ditemi che aprirete tutte le notti, che ascolterete come lei, come Mariella. Vi supplico, non potete rifiutare. Se avete un briciolo di cuore, non potete dirmi di no. Voi siete un pazzo, ecco cosa siete, indubbiamente. Oh, dico, giovanotto, io ho 60 anni... Ho la barba, i reumatismi. Non è vero, voi avete gli occhi verdi. Non se ho la congiuntivite. Non ditemi così, non fatemi impazzire. Gli occhi verdi e il vostro abitino è azzurro. Azzurro. La cinta rossa, con tanti olandesini che si tengono per mano. È così, deve essere così. In ginocchio, vi prego, ditemi che lo farete e io continuerò a illudermi. Ad amare Mariella, Mariella. Ma giovanotto, andiamo, ragionate. Non vi paiono discorsi da fare ad una persona come me. Io sono un uomo serio, sono capo ufficio. E poi vi ripeto, i miei reumatismi... Allora addio. Non so se potrete trascorrere in pace il resto della vostra vita. Il rimorso... Addio! No, un momento per Bacco. Discorsi da idiota fate. Ma non capite che mi chiedete troppo. Io, moglie, figli, nipoti. Che cosa penserebbero di me sapendo che ascolto serenate fattemi da giovanotti? Addio per sempre. Fermatevi, accidenti a voi. Non si può nemmeno parlarvi. Io... E va bene, a che ora verreste? Tutte le notti all'una e tre quarti. D'inverno piove, c'è la neve a volte. Io sono vecchio. Non siete vecchio, v'ho detto. Siete Mariella, la mia Mariella. E poi, se mi amate, come potete sentir freddo? Come aver paura della pioggia? Chi è che vi ama? Ma chi vi conosce? Oh, io... La serenata. Vi farò la serenata così. Mariella, mi ascolti? Cominciate subito. Non parlate. La vostra voce rovina ogni cosa. Scusate. Tacete. Sì. Io udrò ugualmente le parole che essa diceva. Ecco, fermo così. Mariella, come stai? Mi vuoi bene? Cose da matti. Roberto. Da matti? Roberto. Ho avuto tanta paura. Ma perché hai tardato tanto? Ho freddo! Paura! Porca miseria, ho freddo! E perché? Mi vuoi bene, Mariella? Povero matto! Che pena mi fa! Oh, se mi vedesse mia moglie! Ehi là! Adesso basta, Di te! Possiamo chiudere! A domani notte, Mariella! Mi vergogno come un ladro! A domani notte, Roberto! E così la storia seguitò. Roberto ed il buon vecchio. Roberto e Mariella. Povero vecchietto. Apriva la finestra anche con la pioggia, il vento. E certe sere... Come sei vestita, Mariella? E i tuoi occhi sempre verdi? Sorridi, Mariella. Ecco,
vedo i tuoi occhi, i tuoi capelli biondi. Finché una sera c'era stata tanta pioggia nei giorni precedenti ed il vecchio si ammalò. Non avrebbe potuto affacciarsi quella notte. Ed allora raccontò la storia alla figlia, una ragazza dagli occhi color grano, Rossana. Raccontò la storia del giovane Roberto. Raccontò tutto ciò che aveva fatto per aiutarlo. Ma questa sera non posso. Non dire nulla, non dire nulla alla mamma. Affacciati tu questa notte, poveraccio. Ormai non è più, ne può più fare a meno. Non si accorgerà di nulla. È buio. Quando udrai cantare. Così disse il vecchio. Ed in quello stesso momento Roberto parlava ad un amico. Fammi questo favore. Povero vecchietto, ormai si è abituato. È stato molto buono con me, ma io sono cambiato. Ho conosciuto una ragazza che... Allora, baci tu, suona, ripeti le frasi che ti ho detto e lui sarà contento di aver fatto anche questa notte ciò che considera un suo dovere. Me lo prometti, Enrico? All'una e tre quarti, sotto le finestre. Attende la sera che non pare giungere mai. Il cuor mio attende il tuo viso che appaia al balcone lassù. Mariella! Mariella, sei tu? Sì, buonasera. Ma rispondete... Non siete un... No, non mi chiamo Mariella. Non vi chiamate Mariella? Oh, non avrei dovuto dire così. Come vi chiamate? Rossana. Roberto? Roberto? No, ma io non mi chiamo Roberto. Mi chiamo Enrico. Ma scusate, non avreste dovuto essere un vecchio? Oh no, vi pare la voce di un vecchio la mia? Oh, no. Ecco, papà sta male, allora... Questa poi... E sapete, io sostituisco Roberto. Non ha potuto venire. È buffa, no? Era bella la canzone che avete suonata. Vi è piaciuta? Ditemi, anche voi avete gli occhi verdi? No, color grano. E voi? Voi come siete? Alto, bellissimo. Ho un manto di ermellino azzurro! Ma l'ermellino è bianco! Per noi può essere anche azzurro! Ed in testa una corona d'oro! E la storiella finisce e ricomincia. Si vedranno domani notte. E l'altra notte ancora. Enrico e Rossana. E la strada sarà buia, con un grande cerchio di luce azzurra. Palazzi alti alti, una striscia di cielo con qualche stella. Sempre gli occhi color grano? Sempre! Come sei vestita? Un abitino rosa. Mi vuoi bene? A domani notte! A domani notte! Avete ascoltato? Dalla finestra. La luna si mostra la notte quando il sole se ne va. Radio Amarcord. Di notte le cose parlano. Chi si aspettava in questa fantasia di udire delle belle canzoni? Delle scenette comiche. L'avverto fin d'ora. Proverà una delusione fortissima. Forse si metterà anche a piangere. Non ci sono parodie. Non c'è niente di tutto ciò che appartiene al genere della rivista. Non c'è niente. Non c'è niente. Ma allora perché l'avete scritta? Necessità d'artista, bambina. Istinto creativo? Impeto? Ma ci sarà qualche cosa. La vostra fantasia racconterà un fatto. Ma non c'è proprio niente. Di che cosa avete voluto parlare? Ecco,
Voglio soltanto parlare di un omettino qualunque, in una notte qualunque. E questo omettino potrei essere io, voi, quel radioascoltatore che in questo momento sta già pensando di chiudere la radio, quell'altro che si dondola sulla sedia guardando l'apparecchio con aria scettica. Di tutti, un omettino qualunque, una notte qualunque dove non succede niente, non accade niente, non si verifica nessun fatto strano, nessun avvenimento anormale. Ma allora che bisogno c'era? Perché... Non interrompere, bambina! Anche la notte più calma, più serena, durante la quale sembra non sia successo nulla, è piena di strani e misteriosi fatterelli, piena di piccole e angosciose paure. Di notte le cose parlano. Le cose parlano? Sì, proprio così. Ogni rumore è una voce che dice qualche cosa, vere frasi. Per esempio, non siete mai tornati a casa a notte alta? La vostra casa è bella, sì, ma per arrivarci bisogna passare per strade buie, per piazze deserte. Troppo silenzio, troppe ombre. Avete paura, confessatelo. E allora, all'improvviso udite un passo, un battere di tacchi che vi segue. È un piccolo rumore, ma di colpo ogni vostra paura svanisce. Non siete più soli. E sorridete con un lungo sospiro di sollievo e parlate con quel rumore, mentre fugge senza rimpianto l'ansia angosciosa e lo squallido e desolato senso di smarrimento. Parlate. Oh, finalmente! Sapessi che paura provavo a camminare solo per questa strada buia. Non voglio sapere chi sei, ma mi devi essere amico. È così, vero? Mi sei amico. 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 Ah, sì, ti voglio amico. Bene. Prima camminavo a testa bassa, non volevo guardare, non volevo vedere nulla. Troppe ombre strane e tutto sembra si muova. Avevo paura. Sembra una città di morti, vero? Soli io e te. Oh, sì, ma non importa. Basta che tu mi stia vicino. Ah, ombre strane. Io ora rido di voi. Mi fate pena. Ecco, così. Cammina sempre dietro a me. Così. Imiterò io il tuo passo. Andrò forte o piano, come tu vorrai. E dove sei? Perché non ti sento più? Dove sei? Oh, non mi lasciare. Non mi lasciare! Amico! Oh, come sei buono! E se io fossi un pochino meno timido, ti inviterei a casa mia. Ma dimmi, puoi passare di qua tutte le sere? Io torno sempre tardi a casa e la strada è sempre buia. Ti lascio. No? Ti lascio. No? Ti lascio. Ma no, dove vai? Ti lascio. Dove vai? Fermati! Ti lascio. No, non mi lasciare solo. Ti lascio. Torna indietro, ti fermati! Lascio. La strada è troppo buia. Gli alberi si muovono. No, ho paura. Torna. Torna. Proprio così. Le cose parlano di notte. Ed ora seguiamo quell'omettino. Andiamo con lui a casa sua. È arrivato tra le sue pareti. Ripensa alla sciocca paura di poco prima. Sorride. I suoi pensieri salgono verso il soffitto. Uditeli. Che sciocco. Aver paura del buio. Ma adesso non voglio pensarci più. Una bella addormitina. Ma che peccato, domattina devo alzarmi presto. Il colletto sporco posso portarlo anche domani in questa camicia. Accidenti, come sono magro. Ecco, dovrei trattenere il respiro, così gonfiato il petto e... Oh, è impossibile. Ma chi se ne importa, tanto alla spiaggia in costume non mi ci metto. Ah, ecco fatto. Uno, due, tre. A letto.
Spegniamo la luce. Come si sta bene. Come sarebbe bello se fuori piovesse. Beh, buonanotte. Ed ecco l'omettino chiude gli occhi, ascolta i tocchi del campanile. Che buffo. Ad ogni colpo della pupilla si stacca un cerchio d'argento che si allarga e sale nel buio. Sale, sale. Ma l'omettino non vuole pensare a queste cose. Ha sonno. Deve dormire per poter lavorare. Ed ecco un altro sospiro e chiude gli occhi. Ma chi può fermare i pensieri? Si sta bene, però. Una volta da bambino, quando chiudevo gli occhi nel buio, vedevo tanti colori. Quanti? Un campo rosso, poi nascevano infiniti puntini. Gialli, sì, fiamme d'argento, e poi tutto si metteva a girare. Girava, girava. Ma perché mi vengono in testa tanti pensieri profondi? Ah, che poi quando il giorno li racconto, voglio dormire, io voglio dormire. E questo rumore? Qui. Non ho chiuso bene il rubinetto del bagno. Qui. No, è impossibile, è troppo distante il bagno, non potrei udirlo. Qui. Qui? Ma dove? Nella mia stanza non ci sono lavabi. Da dove vieni? Dove sei? Qui. No, è una cosa tremenda. Non posso più dormire. Non voglio sentirla. Che sia un rubinetto di sopra. Qui. Ah, è un'ossessione. Non devi seguitare. Sì. Mi fai impazzire. Sì. E tu non andrai più via. Sì. Seguiterai così tutta la notte. Sì. Basta. Qui. Basta. Sì. Basta. Qui. Basta. Sì. Qui. Sì. Ecco, è tornato il silenzio. La goccia non fa più udire la sua voce. L'omettino ascolta, divenuto tutto orecchie, gli occhi sbarrati nel buio. I tarli! I tarli! Scavano nel legno dell'armadio tante piccole grotte con tante colonnine. Ed ecco, ecco, una di quelle colonnine è caduta. Lavorano, lavorano nel buio. Sembra che bussino. Chi c'è nell'armadio? I miei vestiti. Soltanto i miei vestiti. Hanno paura dei tarli. Vogliono uscire. Forse sono già scesi. Sono ritti nel buio, le braccia vuote che pendono senza testa. Ah! C'è qualcuno in quell'angolo. È un sospiro stupito, lunghissimo. Ma di dove è uscito? Dalla bocca rotonda del termosifone. Ecco, ma perché sussurra quello? Forse vede il vestito in mezzo alla stanza. Forse si stupisce. Ecco, vogliono far tacere i miei pensieri. L'attaccapanni magro allampanato non vuole che io pensi. E se accendessi la luce e là in mezzo alla stanza ci fosse davvero il mio vestito? No, torna indietro. E torna nell'armadio. Io ho paura. Oh! Chi gioca alle palline di naftalina? È lui. È il mio vestito. Corrono da una parte all'altra. Ecco. Sei solo. Il tappeto. Sei solo. È il tappeto che si muove. Lo sento strisciare sul pavimento. È diventata una strana serpe? Oppure... oppure il braccio vuoto del mio vestito che lo tira a sé? Ebbene, lascialo. Va via. Torna nell'armadio. Torna nell'armadio! Quando verrà l'alba? Sta
sarò buono, non mi muoverò più. Voglio dormire, io voglio dormire. Oh, fate che si faccia giorno presto, fate che si faccia giorno presto. E il lumettino stringe gli occhi e non vuol più pensare a nulla. Ma è troppo buio, i ciechi vedono sempre così. Se fosse divenuto cieco, la luce... Sua mano corre febbrile all'interruttore. No, ci vede. Sospira e si guarda attorno. Quei rumori cattivi gli hanno messo tanta paura. È stanco. Gli pare di essere tornato da un lungo viaggio. Vuole dormire, poveretto. Aiuto. Perché gli hanno dato una coltellata nel ventre? Il collo gli si allunga quando grida. Domani voglio vedere se ci sarà del sangue nella via. Basta! Basta, non ne posso più! Basta, portatelo via, portatelo via! Il vento! Il vento! Fammi entrare! Il vento! C'è un banco di ghiaccio che va alla deriva e il vento grida così. Sono morti gli uomini sotto la tenda. Senti che ti chiamo. È entrato. Senti che ti chiamo. È in cucina, corre. Vengo da lontano. Urla dentro i tubi della stufa, non può più uscire. Burroni ghiacciati, fammi entrare. Oh. Il vento. Il vento. Fammi entrare. Il tuono! Rotolo! Rotolo! È passato! Rotolo! È passato sopra il mio tetto! Rotolo! Deve essere una gigantesca palla fatta di nubi e corre nel cielo! Sono qua. Da un punto all'altro! Sono qua! Adesso è sparita! Sono qua! Lontano! Oh! Sono qua! Rotolo! Da qui! Rotolo. Da piccolo! Pensavo così! Che sopra la terra ci fosse il cielo e sopra il cielo un enorme, infinito soffitto di tavole di legno. Ecco, Rotolo. Quando si sente tuonare, qualcuno sposta quelle tavole. Spacco il mondo. Oh, no. No, non mi fai paura. Non devi farmi paura. Sono buono. Sì. Sono buono. Ecco. Sono buono. Così. Sono buono. Mi piace ascoltarti. Sono buono. Oh, fammi dormire. Sono tanto stanco. Fammi sognare. Fa venire la pioggia. Crogiolati. Ah, eccola, finalmente. Non mi disturbate. Senti. La pioggia parla. Grazie. Sei buona. Un trenino. C'è un trenino che cammina sotto la pioggia. Deve essere l'alba. E quel trenino porta via tutti i miei tristi pensieri, tutte le mie preoccupazioni. Addio. Addio. Come stai, Federico? Sei tu, Bianchina? Da dove sei entrata? Ti ha portato quel trenino. Ah, come sei bella, Bianchina. C'è un grande prato, vedi? Guarda, guarda quanti fiori. Che cosa strana, Bianchina. Una volta c'era un cortile qui, un cortile sporco, triste. Quanti fiori, quanti fiori. In fondo al prato, la nostra casa. Ci siamo sposati, Federico. Vieni. Vieni, guarda! Ma perché bisogna suonare se la casa è nostra? Bianchina. Bianchina, dove sei? Bianchina. Bianchina. La sveglia? La sveglia, sono le 7. Pomettino, è giorno. È giorno.
Ecco fatto, non c'è altro. La breve fantasia è finita. E ora musica, musica allegra, forte, più forte. Ecco, così. Avete ascoltato? Di notte le cose parlano. Radio Amarcord, una lettera d'amore. A proposito di lettere d'amore, voglio raccontarvi la storia che mi narrò un ometto tanto tempo fa, verso il tramonto, in una stazioncina ferroviaria. Perché cominciai a parlare con quell'omino? Non lo so, ma quando il discorso cadde su quest'argomento, l'omino triste ebbe un pallido sorriso e prese a parlare. Lettere d'amore? Ne ho imbucata una un momento fa. Ecco, in quella cassetta laggiù. La riceverà domani e sarà contenta. Contenta come allora. Come 5 anni fa, quando cominciò la nostra storia. Allora non avevo neppure un capello bianco. Le volevo bene. Era davvero carina. E nel suo nome c'era il colore dei suoi occhi, il profumo dei suoi capelli. Vedete, quel paesino era costruito in cima ad una collina e tutto intorno campi, campi con l'erba morbida, profumata. Tornavamo al tramonto e non potevano esistere fidanzati più felici di noi. Tornavamo al tramonto. Credi che al mondo non esista nessuno che si voglia bene come noi? Impossibile. È impossibile. E nemmeno sulla luna? Nemmeno sulla luna. Oh, guarda, una margherita. Oh, no, non raccoglierla. Non dicono sempre la verità. Ieri ne ho raccolta una che mi ha detto che non mi volevi bene. Oh, ma forse tu non sai sfogliarla. Vedi, quando mancano solo pochi petali ti devi fermare. Li devi contare e se vedi che l'ultimo dice una cosa cattiva devi fingere di essere distratta e ne togli due insieme. Ecco, in questo modo le margherite non potranno mai dirti bugie. A che pensi, Adrianella? Niente. Su, non fare così, per nulla, poi, per nulla. Roberto, è vero che devi andare via, che vuoi andare via. Chi te lo ha detto? L'ho saputo. Roberto, è vero. Non avrei voluto dirtelo questa sera. È stato così bello oggi. E poi, ascolta, Adrianella, tu hai fiducia in me, vero? Sì. Solo quella margherita ha detto una bugia, ma tutti gli altri, tutte le altre cose, sanno che ti voglio bene. Vedi, io non posso più restare qui. Non abbiamo sempre parlato di noi, della nostra casetta, del giardino... Ma io, Adrianella, come potrò darti tutte queste cose? Non ho niente, vedi? Ho riflettuto molto prima di decidere. Il pensiero di lasciarti, il pensiero che per un po' di tempo... Ehi, ma tu non devi piangere. Non piango, Roberto. Non... Sorridi. C'è tanta luce quando sorridi. Ecco. Sorridi così. In fondo si tratterà solo di qualche anno, forse uno solo. Passa presto un anno e poi non ti mancherò mai. No, Roberto, non mi importa più della casetta. Non mi importa più del giardino, non andare via. Non andare via. Dobbiamo averla invece. E io voglio trovarti nel giardino la sera, quando tornerò dal lavoro. Ecco, Adrianella, tu lo sai, non so leggere né scrivere, come te. Ed è molto difficile poter trovare lavoro così. Ora, invece, in città... Qualcuno si è occupato di me, mi ha trovato un posto, guadagnerò molto. In un anno, Adrianella, riuscirò a mettere da parte i soldi sufficienti per sposarti. Sì. E tornerò subito. Adrianella, dimmi che sei serena, che non è successo niente. Vedi, il cielo ha sempre lo stesso colore delle altre sere.
Gli uccellini cantano come le altre sere. Dal paesino le campane suonano come sempre. È tutto uguale, Adrianella. E adesso dammi un bacino. Sorridi. Ti voglio tanto bene. Non piangerò, Roberto. Ecco, altre sole due lacrime e poi ti giuro, non ne ho più. Brava la mia Adrianella. Posa la testa sulla mia spalla. Andiamo verso casa. Io ho la fidanzatina più bella del mondo. Più bella del mondo! Dovetti partire prima di quanto credevo. E Adrianella pianse ancora. Scriverle tutti i giorni. Ma come avrei fatto? Non sapevo scrivere. E se fossi stato capace, Adrianella come avrebbe potuto leggerle? Non ci avevo mai pensato, ma la soluzione venne da sé. Ci saremmo scritti ugualmente tutti i giorni. Tutti i giorni. Fu Adrianella ad avere l'idea. Non volli che mi accompagnasse alla stazione e la lasciai una sera, piccola piccola, in un infinito campo verde. Non posso ridere di questa cosa, non posso capirla. È un segreto nostro. Lo sa solo Elviruccia, la mia più cara amica. Le ho detto che tutti i giorni ci manderemo una lettera. Un foglio bianco. Ma io e te sapremo leggerci le più belle frasi d'amore. Un foglio bianco, tutti i giorni. Qualcuno mi scriverà l'indirizzo, ma la lettera voglio scriverla tutta io, col pensiero. Nessuno deve aiutarmi, nessuno. Roberto, Roberto, stringimi la mano, forte forte. Tu adesso vai laggiù, oltre quel campo, a raccogliere un fiore, solo questo. Addio, Adrianella. Un anno passa presto, vero? Ecco, accarezzami e allontanati piano piano. Tornerò presto. Addio. Arrivederci. E arrivai nella grande città. Se non si è innamorati, non si possono davvero capire certe cose. Mandare un foglio bianco. Eppure, vedeste con quanto amore compivo quell'atto. Quasi un rito, tutti i giorni. E dal paesino lontano, tutti i giorni, mi scriveva Adrianella. Oh, signore, so che potreste benissimo mettervi a ridere se vi dico che Adrianella, in quel foglio bianco, mi diceva tante cose. Mi parlava di lei, delle nostre passeggiate, e diceva torna presto. Le conservo ancora, e fino a poco tempo fa erano veramente per me l'una diversa dall'altra. Attendevo la posta con ansia e leggevo, leggevo. E nel paesino lontano Adrianella leggeva le mie lettere. La immaginavo confidarsi con l'amica buona nella sua cameretta piena di fiori. Elviruccia, c'è posta? C'è la mia lettera? Sì, sì, c'è. Eccola. Dammela. Allontanati un momento. Voglio leggerla da sola. Ma non vuoi proprio farmi vedere? Dopo. Dopo, dai. Prima devo leggerla io. Scusa, sai. Com'è bella. Posso vedere? Ma mi sembra uguale a quella di ieri. Elviruccia. C'è un foglio in più. È più lunga. E cosa dice? Non lo so, aspetta. Oh, caro, caro Roberto, mi parla della casetta. Dove? Qui, ecco. Guarda, una casetta col tetto rosso. Sei sicura che non ci sia scritto col tetto verde? No, no, è rosso. Se fosse verde lo capirei. E anche lì parla della casetta? No, qui del giardino. Dice che dovrà essere pieno di fiori. E anche frutta, sì. E le fragole. E che quando torna da lavoro vuole trovarmi lì. Oh, caro, caro Roberto. Adesso presto devo rispondergli. Due fogli bianchi. Una bella lettera lunga. Caro Roberto, ho ricevuto in questo momento la tua lettera.
Anch'io voglio scriverne una così. Povera Adrianella. La città poco a poco mi ha cambiato, signori. E un giorno mi sono accorto che non le volevo più bene. Mi accorsi di questo il giorno che imparai a scrivere. L'avevo tanto atteso quel giorno per farle una sorpresa. Sapevo scrivere e non volevo più bene ad Adrianella. Ecco, la storia potrebbe finire qui. Il seguito non mi fa un certo onore. No, no, continuate, vi prego. Cosa è successo dopo? Mandai ancora un foglio bianco ad Adrianella. Ma in quel foglio le avevo detto che non l'amavo più e pensavo dovesse capire. Non ha capito. Io compresi invece che Adrianella mi attendeva di giorno in giorno. Qui in città una sera incontrai Elviruccia. Le raccontai ogni cosa. Mi disse che era impossibile, che Adrianella avrebbe fatto qualsiasi sciocchezza. Oh no! E allora? Mi sono sposato. Ho due bambini. Nel paesino lontano Adrianella riceve sempre la mia posta. Un foglio bianco e lei sa leggere ancora quelle frasi che parlavano della casetta, del giardino. E mi aspetta. Mia moglie mi vede ricevere questi fogli bianchi. Non può capire. Parla di pazzi. Dice che vuole avvisare la polizia. Voi partite? Faccio molto male a seguitare così. Ma non lo saprei, non lo so. Ma quella che avete in mano è un'altra lettera? Sì, oggi è la sua festa. Le mando due lettere. Sarà molto contenta. Arrivederci, signore. Vado ad imbucare. Buon viaggio. Buona fortuna. Buon viaggio. Due lettere. Mi fa gli auguri per la mia festa e mi dice che torna presto, che mi sposerà subito. Ha già trovato la casetta col tetto rosso e il giardino e i fiori. Avete ascoltato Una lettera d'amore. Radio Amarcord, un signore molto sensibile, di Fellini e Maccari. Allora, che ora devo venirvi a svegliare, signore? Alle 8. Bene, signore, buonanotte. Buonanotte. Ah, un momento, il bagno dov'è? In fondo al corridoio, dopo la camera 18, a destra. Grazie, buonanotte. Buonanotte. Su, un bel sonnellino fino a domani mattina. Beh, che c'è? Un topo? Oddio, che cosa fastidiosa! No, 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 io non posso sopportarla, Buh! Buh! Oddio, che nervi! Sentilo, sentilo come rosica! Ma chissà dove sarà questo maledetto! Ah, meno male, ha smesso! No, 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 rieccolo! Dio, Dio, che fastidio! Non posso, non posso dormire! Cameriera! Cameriera! Sì, sì, venga, venga! Il signore ha suonato? Sì, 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 ho suonato. In questa stanza c'è un topo. Io non posso dormire. Lo sentite? Io sono molto nevrastenico. Un rumore così continuato mi farebbe impazzire. Non c'è un'altra stanza? No, signore, tutte occupate. No. Lo sentite che razza di musica fa? Io non posso, no, non posso. Mi spezza il cuore. Le altre stanze sono tutte occupate. No. Volete che chiami il padrone? Sì, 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 sì. Ma fate presto che io muoio. Signor Rossi? Signor Rossi? Che c'è? Volete venire un momento al 12? Vengo. Eccomi, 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 buonasera, signore. Sì, sì, buonasera, buonasera. Che c'è? Qualche cosa che non va? Sì, sì, c'è questo maledetto rumore che non mi fa dormire. Lo sentite? Il signore dice che è un po' nevrastenico. E capisco, ma non posso cambiarvi stanza. E volete che io impazzisca? Ma io dico, ma non avete un mezzo per far tacere questo maledetto sorcio? A bell'albergo il vostro, se è così pieno di sorci. Oh, questo è il primo caso, signore. Caterina? Signore? Scendi giù e vai a prendere il gatto. Cosa?
Un gatto? Volete mettermi un gatto nella stanza? Oh, beh, ma caro signore, è l'unico sistema. Come volete che faccia ma io per non trovare lo so. Il topo? Chissà dove si nasconde. Il rumore sembra venire di là. Guardiamo un po'. Beh? Ma che qui non c'è. No, guarda un po' sotto al letto, Caterina. Niente, signore, poi io ho paura dei topi. No. Allora corri. Va a prendere il gatto, presto. Bene, signore. No, però scusate, ma questa è una vera porcheria. Oh, ma il gatto e scusatemi, il topo. Signore, ma non c'è altro mezzo. Ecco, su, vicino bello, trova il topo. Lasciatelo in terra, no? Se no, come volete che faccia a trovarlo? Mannaggia la miseria. Ma guarda che roba, guarda che roba. E io cado dal sonno. Oh, questione di momenti, eh. Adesso Rossino troverà subito il topo. Su, Rossino. Rossino? Cioè, un Rossino si chiama così. Beh, l'ha trovato Rossino? Non ancora. Su, Rossino? Pazzesco. Rossino? Pazzesco. Avanti, bello, trovalo. Trovalo, lo senti? Ma mi sembra un gatto abbastanza stupido, eh. Ma io dico, ma non ne posso più. Fate star zitto quel sorcio dell'inferno. Caterina, porta via il gatto. Vicino. Qui bisogna spostare quell'armadio. Vedrai che il topo deve vicino, essere là dietro. Lo prenderò io. Vicino, vieni qui. Qui. Basta. Il gatto non può lasciarsi prendere. Ho paura. Insomma, decidetevi. Fate uscire quel gatto e prendete il topo. Su, vicino bello. Su, bello, vieni. Lascia fare a me. Vieni qua. Qua. Ah, brutto mascalzone, mi hai graffiato. Maledetto. Vieni qui, ti dico. Ma io devo dormire. Ma che colpa ne ho io se il gatto non vuole uscire? Caterina, vai a prendere il cane. Il cane? Volete metterci anche un cane in questa stanza? Ti ho detto di andare a prendere il cane. Sì. Se no, questo gatto non esce. Vado, signore. Qui. Io divento pazzo. Divento pazzo. Fate uscire quella bestiaccia. Ecco il cane. Mettilo giù. Piano, piano. Ecco. Su, Fido. Abbaia. Su, Fido, mandalo via. Io impazzisco. Ma insomma, decidetevi. Ma levati dai piedi, tu. Oh, cretina. Ma io volevo aiutarvi. Ma chi aiuti, tu fai danno. Volete liberarvi di me? Ma mettetemici anche a piangere adesso. Io debbo dormire. Guarda questo cretino di animale. Fido, caccia il gatto. Fate presto, io muoio, basta. Cacciate quel cane. Fido, fuori. Basta. Fuori. Ma che brutta bestia. Oh, mostri pure i denti adesso, eh? Vai fuori, ti ho detto! Accidenti, non vuole uscire. No, voi lo sentite sempre, il topo? Sempre. Basta, per carità, basta. Vedete, questo cagnaccio va via solo se sente cantare. Cosa? E smettila di piangere! Cretina! Canta piuttosto! Canta, ti dico! Io non so cantare! Sapete cantare voi? No, no. Sto impazzendo. Quindi fate cessare quel topo! Caterina, corri a svegliare la signora del 221. Cosa? È una cantante di varietà. Ah, bene. Ha pure la chitarra, eh. Corri, presto! Vado subito! Ah, io non verrò mai più qui, eh. Fate tacere quel topo! Lo sentite ancora? Sì, sì. Ecco la cantante. Che c'è? Ma che modo è di svegliare i clienti? Che succede? Lo sente. Insomma, lo sente. Si può sapere perché mi avete svegliata? Chi è quel signore? E cosa fa quel cane qui? E quel gatto? Dovete cantare. Cantare? Cantare per mandare via il cane. Io dovrei usare la mia voce? Sì. Ma... Cantate. Perbacco, io vi do 100 lire. Ma presto. Silenzio. E viva la torre di Pisa che pende, che sempre sta su. Sì, è più forte. E viva la torre più di forte. Pisa che pende, più forte. Che avanti, padrone, più. Cantate. Anche voi, se no sento il topo. Lo sentite ancora? Che pende, anche la cameriera. Lo sentite? No. No, evviva, non lo sento più. Bene. Zitti tutti un momento. Ricantate, urlate. Di quella birra, l'or
prendo. Bene, bene, bene. Sì. Lo sentite? No, no, no. Senti un momento. Mannaggia, forza da capo, presto, presto. Sì, sì. Cantate, cantate. Cantate, che non lo sento. E finalmente posso dormire. Buonanotte. Buonanotte. Non vi muovete, eh? Urlate sempre fino a domani mattina. Avete ascoltato Un signore molto sensibile di Fellini e Maccari. Radio Amarcord, Fellini in onda, con Alessandro Castellucci, Eleni Molos, Daniele Ornatelli, Dario Sansalone, Nicola Stravalaci, Carlotta Viscovo. Musiche originali di Gianluigi Carlone. Tecnico audio Luca Masiero. Riprese video ed editing Giovanni Abitante. Assistente alla regia Luca Bozzoli. Assistenti di produzione Caterina Mariani, Mario Mucciarelli. Regia di Sergio Ferrentino. Radio Amarcord è una produzione Fonderia Mercury.